Dio, figura sublime dell'uomo, vigna degli umani desideri, catena delle umane speranze, risultato delle umane volontà, sintesi delle umane idee, nome perfetto dell'umana scienza, uomo dell'uomo. Il poeta, l'organizzatore nel tempo della larva rapita alla crisalide oscura dell'eternità, l'umanizzatore del sovrumano, l'uomo che corregge Dio. La creazione, un diminutivo della concezione. La poesia, la continuazione di Dio, il rinnovamento dell'arcaico pensiero divino. L'universo, una catastrofe tranquilla, la pietra tumulare del fantasma dell'eternità. L'opera, ricordo imperfetto d'un istante perfetto. Le cose, pensieri caduti dall'intelligenza all'alba originaria e solidificati dalle epoche, intenzioni cristallizzate di Dio, aggregati sensibili di innumerevoli desideri umani, corolle chiuse sopra le essenze, ciglia abbassate sopra le luci, palazzi di eroi immanenti. Gli avvenimenti, conformazioni di noi stessi, esteriorizzazioni di quel che già esisteva dentro di noi. L'orologio, unificazione dell'ora, gioia di un'idea fissa, pace e silenzio della breve dimora che un unico sogno riempie, dolce cuore regolare, ove discende l'infinito come il sole nello specchio teso dalla mano di un fanciullo. La campana, disperante dolcezza dal contorno al fine delimitato. I cigni, il pudore del silenzio che non si duole se non quando è vicino a morire. I ruscelli, umiltà delle cime, innocenze che passano. La morte, il compimento del sogno di ognuno, il raggiungimento di quel che si è desiderato durante la vita. La realizzazione di se medesimo.